Non siamo un partito, non siamo una casta, siamo cittadini, punto e basta Ognuno vale uno, ognuno vale uno, vale, vale uno Non siamo un partito, non siamo una casta, siamo cittadini, punto e basta Ognuno vale uno, ognuno vale uno, vale, vale uno Bene, operai ricoprono le buche a tre giorni dalle elezioni, chi li ha mandati? Siamo una casta, siamo cittadini, punto e basta, ognuno vale uno.